Ciao a tutti, benvenuti sul balcone e come avete capito oggi c'è l'unboxing di due cataloghi, quindi rimanete, avremo 15 kg di prodotti da farvi vedere e restate sul canale. Il primo pacco che abbiamo aperto sono il pacco del catalogo numero 1 di questo gennaio e ovviamente sono arrivati i cataloghi numero 2 che purtroppo non mi serviranno più perché ormai il catalogo sta finendo in questa settimana e ho già fatto un ordine da questo catalogo bellissimo che poi lo vedremo dopo. Il primo che volevo farvi vedere è l'anteprima del catalogo 2 che è iniziato già, che sono schiuma da bagno. Li apriamo, vediamo. Allora, molti di voi mi hanno fatto una domanda: cos'è questa anteprima? L'anteprima è una cosa assolutamente riservata per i consulenti dell'azienda che possono ordinare una volta nel catalogo con lo sconto aziendale e più il suo. La seconda volta la possono acquistare dallo stesso catalogo a un prezzo intero. Quindi vediamo l'anteprima di questa Bubble Beach, una confezione enorme da 750 ml. Sentiamo il profumo perché sono curioso per sentire il profumo di questa. L'apertura molto sicura. Allora, che buon profumo di pesca, fiori di pesca, buonissimo. Penso che basterà per un casino di tempo. Ragazzi, vi vorrei fare notare questo segno, non so se si vede bene, penso di sì o di no. Cosa vuol dire questo segno? Questo segno vuol dire da quando l'avete aperto alla scadenza di questo numero di mesi che c'è scritto su questa riapertura, sulla confezione aperta. In questo mio caso l'ho aperto in questo momento, dura 12 mesi, ma penso che mi durerà anche meno. Per farvi capire quanto è. La novità del catalogo 2 è anche, oggi c'è un sole bellissimo, ma non si vede niente. Sono molto curiosa di assolutamente provare questa crema allora è un po' della Z, molto piccolina. La novità idratante è un tono per il viso, ma fatto crema che idrata la pelle. Dovrebbe con SPF 30 che c'è scritto qua. Proviamolo. Le persone che magari non usano la fondotinta, questa dovrebbe essere perfetta. Vediamo come. Allora, solo un attimo. Mi sono dovuto spostare un po' perché col sole. Guardate che è morbidissima. È una crema che dopo un po' dovrebbe diventare come un fondotinta. Guardate. Ha un profumo leggerissimo, molto leggero, piacevole, molto piacevole. Sì, carina. È in offerta nel catalogo C2, quindi lo potete acquistare e ci sono più di 4 tonalità. Provatela. La seconda cosa in anteprima mi è arrivata anche questo balsamo innovativo della The One sempre. Carina la confezione. I colori non li potete scegliere purtroppo, ve li mandano così come sono. Vediamo. Quasi trasparente, un po' di rosastro, ma poco, guardate. Carino, le persone che magari non hanno molto rossore delle labbra, questo dovrebbe andare molto bene. Lo proverò, vi dirò, comunque ha 10 benefici questo balsamo, quindi è molto consigliato, è andato molto in successo nell'est Europa perché è uscito molto prima. Li vedremo. Sono molto contento di questa. Allora, e in più mi hanno mandato questi della Norvegia, quasi tutti. Cos'è? Esfoliante, una crema notte, sono tutti crema notte, bellissimo, che ovviamente li darò ai miei clienti, perché
loro che ordinano, io ormai li conosco benissimo questi prodotti. La novità che mi sono ordinato è la Discovery della Hollywood Dreams, la sera della Hollywood. Dolcissimo, molto bello il colore della confezione, sembra quasi vino, veramente fantastico. Non mi dispiacciono questi qua della Discovery, nonostante preferisco più colori essenziali, ma questi sono semplicissimi, costano veramente niente e veramente ottimi. Allora, per ora stiamo guardando ancora i miei ordini, ma tra poco arriverà gli ordini dei clienti. Questo per una mia cliente della Optimals, un face scrub esfoliante, sottilissimo. Il suo codice è 32418. In realtà me lo sono ordinato anche per me, che mi dovrà arrivare fra 2 cataloghi. Lo ordinerò in realtà quando sarà in offerta. L'ho già visto quando è in offerta, ma lo prendo per provare, perché in effetti non uso mai scrub per il viso, ma vorrei usarlo, provarlo un po'. E poi vi dirò un'altra cosa molto, molto che ho scoperto sulla mia pelle, che ve lo dirò. Intimo Gently, lo stavo aspettando questa novità, la proverò, sentiamo il profumo, questo è mio. Molto fresco, molto carino. Confezione identica, uguale, duraturo 12 mesi dalla apertura. Bene, andiamo avanti. Questa novità della Wilberry è una piccolissima chicca che sarebbe un dolce schiuma al mirtillo. Anche questa è per me. Quindi, voi non pensate che costano tanto, questa sarà costata mi sembra su 1,70 euro. Che buono profumo. Sono queste qua, edizioni limitatissime, tra l'altro al mirtillo, perché contengono estratto di mirtillo a una percentuale molto molto, sì, infatti estratto di mirtillo, quindi non li producono sempre, saranno per qualche catalogo, poi spariranno, poi rientreranno magari il prossimo anno. Questa era una confezione natalizia, infatti l'hanno fatto uscire un po' dopo Natale, visto che abbiamo avuto un sacco di novità per Natale. Bene, arrivate. Sapete cosa mi è arrivato? La novità, non è la novità in realtà, ma sono Life Smart rinnovatissime. Io spero che contengano la cheratina come era per sempre. Qua dice 24 ore. Ok. Ne ho in ordine parecchi. Allora, vediamo. Altri 2. Sono 6, dovrebbero esserci in questo pacco. Sono 6, sì. Molto bella la confezione, molto stilosa, mi piace di più questa. Questa è comunque un alluminio, plastica. È migliorata molto la confezione tappo. Vorrei solo sentire se c'è la creatina. Quindi no, no, ha un odore diverso da quello che c'era. Questo è molto più leggero. Lo proverò, ve lo farò sapere quando sarà finito come un prodotto. Boh. È arrivata anche la novità crema mani al cocco, che la vorrei provare, questa è anche per me. Allora, in questa crema mani cocco, guardate che sono buonissime le creme mani della Oriflame. Avrò di che parlare con un video a parte. Faremo un video perché ho una crema mani dall'erbolario e l'ho provata, quasi finita, mi è piaciuta, ma c'è tantissima differenza tra quella della Oriflame. Come prezzo, tantissimo prezzo. Questa contiene latte di cocco e sale di cocco, il suo prezzo era 1,50 euro sul catalogo numero 1. Buonissimo, wow. Allora, per un ordine, ecco, questa mi piace, queste confezioni un po' strane. Per un ordine, vabbè, la confezione non fa niente, li potrei anche buttare perché è un regalo. Mi sono ordinato una per me e una per un ordine. Questa Pore and Line, un primer. Visto che mi è piaciuto molto quello del Giordani Gold,
e non l'ho più trovato sul catalogo, ma ho trovato questo in offerta e questo dovrebbe essere a coprire i pori e tutto. Quindi lo proverò, vi saprò dire, è la prima volta che lo provo, quindi non saprò dire. Bellissima la confezione, ci piace. Adesso non lo apro perché in realtà poi non saprò chi dare, che cosa dare. Bene, andiamo avanti. Per un ordine è arrivato un deodorante respirante Giordani Gold, la prima volta che ho questi deodoranti. Non lo sentirò perché non è per me. Per un ordine è arrivato la mia cliente che me l'ha riordinato, il siero della Optimals Even Out, che le è piaciuto veramente tanto. Mi ha detto buonissimo, la voglio ancora, anche se non è in offerta l'ha ordinato. In effetti è ottimo, io la vedo su di lei che veramente solo una confezione ha fatto un grandissimo lavoro sul suo viso. Le ha tolto quella rossatura, qualche macchietta gliel'ha tolta. Lei la usa la mattina e la sera così come si deve, quindi se volete togliere le macchie dal viso potete provarla. Ecco qua, per un ordine è arrivata una palette della One Color, che dovrebbe essere la novità del catalogo 1, se non mi sbaglio. Sì, così la confezione, blu, carino. Guardate, stanno volando già gli insetti. Vuol dire che stiamo arrivando in estate, stiamo arrivando al caldo. È passato veloce questo Natale. Allora, la confezione è così, non ha lo specchio. Qua vi mettono i consigli dove cosa mettere. Questi sono i colori, ha la sua pellicola protettiva, molto ordinata, molto tascabile, carina, carinissima. Voglio vedere dove è fatta. Made in China. Vabbè, ormai tante cose fanno in Cina. Perché? Perché in Cina? Perché in Cina c'è la Oriflame, in realtà sapete? Non lo sapevate? In Cina c'è la Oriflame, è uno dei prodotti eccezionali anche in Cina. Per un ordine ho avuto questi 3 shampoo della Hearts Volume Lift, uno per casa, per noi, e vi assicuro che tra tutti che ho provato, anche Leo ho provato, mi è piaciuto tanto e lo sapete che l'ho usato per 2 volte, ma non ha niente paragonabile a questo della HRX Volume Lift, che mi è piaciuto tantissimo. Non ho provato altri della HRX, ma questo mi è piaciuto tanto perché vi lascia i capelli morbidissimi e se volete avere il volume, se avete pochi capelli, questo è fantastico. Quello sì. E come era in offerta la confezione in grande da 400 ml, ovviamente l'ho ordinata. Perciò queste cose pesanti mi hanno fatto pesare il pacco 15 kg. Arrivata per un ordine anche il siero della Novage, eccola again, bellissimo. Andate a vedere le specifiche informazioni sulla mia pagina di Facebook, Oriflame Lombardia Nord Italia o Oriflame Milano. Tutto chiaro, le novità, tutto c'è scritto, andate a curiosare perché è molto comoda. Per un ordine mi è arrivato anche, un ordine di un cliente, questo balsamo dopo barba che io adoro, adoro, adoro e basta per un'eternità perché io ce l'ho ancora qua, cioè, nonostante ho finito la schiuma da barba, questo è già andato. In questo ordine ho anche 2 wellness pack vitamine e ne ho da dire tanto su questo nel modo positivo. Consiglio ordinare questi multipack perché contengono 2 omega, uno multivitaminico e uno antistastina. Cos'è antistastina? Se siete disposti a malattie come febbre, se siete disposti alle malattie dell'influenza, questo lo dovete prendere ogni giorno perché l'antistastina protegge il vostro immunitario, lo rende più forte e omega 3 ovviamente sapete cosa fa, e multivitaminico serve per le vitamine, quindi ve lo consiglio fare un abbonamento perché il quarto è sempre in regalo. Questa è una mia cliente che l'ha fatto e infatti gli è piaciuta la prima pacco e adesso ne ha presi 2 e ne prenderà altri 2 e uno tra l'altro mi è arrivato nell'altro catalogo. Mi è arrivati 2 creme intime per un ordine. Immaginate, ringrazio quella persona che mi ha guardato su YouTube
e ho ordinato una crema intima per lui e una anche per me. In effetti è molto buona, tra l'altro lui ce l'aveva già, una crema intima. Ecco. È arrivato un dentifricio fresh, autosistemi, sì, buona, non mi dispiace. Questo pennello per un ordine, carino. In realtà avremo un po' di pennelli. Allora, il primo pacco è finito, vediamo. Questo dovrebbe essere sempre del ciuno perché mi manca ancora qualcosina. Scrivetemi se avete fatto la loyalité, cos'è che si chiama loyalité? Sì, guarda, un pacco mi è arrivato una schiuma da barba della Norvegia che è per un ordine. Bene, l'ordine del C1 è finito, direi di sì. E apriremo quello del C2, catalogo numero 2, che sarà molto interessante. State. Bene, quindi apriamo il secondo ordine del catalogo numero 2, che dovrebbe essere questo, infatti. Sulla novità dei profumi che sono usciti, sono bellissimi. Guardate la nuova linea per i regali per i nuovi iscritti, iscrivetevi, non aspettate perché sono carine, qualcosa ne avrò da farvi vedere oggi. Bene, iniziamo. La fattura, ovviamente, come tutti gli ordini. Intanto abbiamo i cataloghi del C numero 3, ne arrivano 5 sempre, 6. Perché? Perché io prendo i prodotti in anteprima, molto prima, e con prodotti in anteprima avete anche 5 cataloghi del prossimo catalogo in un prezzo vantaggioso. Io li do ai miei clienti e così ho sempre gli ordini. Bene, vediamo prodotti anteprima che li dovrò trovare, che dovrebbero essere bellissimi, eccoli qua, prodotti anteprima del catalogo numero 2, che dovrebbero essere la novità del catalogo numero 3. E qui abbiamo l'acqua dopo la doccia North for Men Power, che io lo aspettavo, sapete che li ho usati tutti, vorrei vedere questa. In realtà in questo catalogo di mio non ce n'è. Buono. Sì, forte, mi piace. Piace. Allora, questo qua dura quasi un'ora, 2 ore, non di più, quindi non lo considerate che fosse un profumo, questo è un profumo dopo la doccia, è rinfrescante. Ottimo prodotto, io lo uso, l'ho usato, mi è piaciuto e lo userò. Sono arrivati anche campioncini del nuovo profumo Infinity che uscirà proprio nel catalogo numero 3 e un provino della crema notturna della Norvegia Cotton Lift che io ce l'avevo. Intanto ci fanno provare queste Made in Italy, Giordani Gold, queste perle. Io ovviamente gli regalerò una cliente. Io per mantenere i miei clienti che fanno ordini grandi, io le cose queste qua, tipo, io li regalo perché io dove li uso? Non li uso. Vediamo com'è. Allora, queste dovrebbero essere le perle. Che carine, guardate che bellezza. Veramente belle. Penso che sia molto sottile come bronzo, in effetti, molto sottile, molto rosastro, molto naturale. Bello. E poi la cosa che sono molto curioso di sentire è questo profumo Infinity con dentro il gelsomino proveniente da Grasse francese. Lo apriamo e lo vediamo. È una bomboniera, guardate la confezione, piccolina, una bomboniera bellissima con scritta Infinity Olufsen Sweden, è ovale, penso di sì, così, con un tappo in alluminio ramato o plastica, sembra plastica, tutto ramato, bellissimo colore, bellissimo, non so dove spruzzarlo, aspettate. Dolce, floreale, assomiglia. Sapete a cosa assomiglia?
Allora, il primo profumo assomiglia alla Dior, quella goccia. Sì, e sapete perché lo so? Perché la mamma di Eugenio la usa. E quindi, ma dai, mi sa che la regalerò alla mamma di Eugenio. Bellissima, bellissimo regalo per 8 marzo che lo dovete fare. Ho un pensiero per una vostra amica, compratelo perché sarà in offerta, offertissima su questo catalogo. Eccola qua, Infinity, vi dirò anche che prezzo sarà. Sarà 13 euro. Eh sì. Andiamo avanti con il nostro ordine generale. Allora, mi sono ordinato la schiuma da barba perché in realtà abbiamo finito la schiuma da barba. Ho preso questa che era in offerta perché è No Veg Man, buonissima, ma non lo prendo quando non è in offerta perché costa un po' tanto, ma l'hanno solo ordinata. Questa comunque non mi è dispiaciuta, con aloe vera, non l'ho mai provata, la voglio provare, è della No4Med Arctic Pro Difference. Poi la novità, che sono curiosissimo di questa novità, è proprio vediamo un po'. Ok, due sono la linea di Afrodite. Ne ho in ordine due bagnoschiumi, uno è mio e uno per una cliente. Non lo aprirò perché aprirò poi dopo un'altra cosa. Aprirò questo olio per il corpo che è dato come per massaggi, come dopo la doccia. Carina la confezione, sentiamo come profumo, perché io in realtà non l'ho sentito l'odore neanche del catalogo perché non ce l'avevo. Vediamo. Mi piace molto il packaging, buonissimo, veramente sottile, leggero e molto olioso, buono, buonissimo, irresistibile, Afrodite. E poi in questo set per un ordine ho avuto questo profumo per la dopo la doccia o per ovviamente il letto, per le lenzuola, lo potete usarlo perché ha dato anche per le lenzuola prima di andare a dormire. Abbiamo Oriflame. Così. Cosa sono? Se voi facevate 25 euro di ordine del catalogo numero 2, potevate acquistare questi due plus. Guardate che packaging carino, come arriva, bello come arriva, mi piace come arriva. Allora, uno di questo colore che sembra un po' rosa, ma attenzione perché dentro abbiamo un'altra più piccola, color turchese. Allora, vediamo come sono fatti dentro, bellissimo, sono foderati, no, non sono foderati, ok, bello, molto carina. Cosa si può stare qua per farvi vedere? Hanno il loro piccolissimo logo. Dovrei fare così perché c'è un sole che ammazza. Facciamo vedere cosa ci potrebbe stare qua dentro. Mettiamo questa, vediamo un bagno schiuma, un olio, mettiamo Giordani, vedete come ha funzionato, e vi dirò che ci sarebbe ancora qualcosa, quindi non è proprio così piccola, penso che sia molto comoda. E quella lì è proprio piccola ed è questa, che è questa che è carina, questa è molto carina, sempre uguale dentro come quella rosa. E cosa, beh, ovviamente per make up, comunque guardate che un bagnoschiuma qua dentro non ci sta, ma make up ci sta molto bene. Contentissimo per questo acquisto da mia cliente, penso che lei sarà molto contenta. Riflessione dopo. Abbiamo avuto in ordine la novità del catalogo. Farò vedere. Mi hanno ordinato due oli No Veg, che è la novità per togliersi il trucco struccante.
Allora, in realtà cos'è? È un facial cleansing oil, massaggiare il viso con un po' d'acqua e olio che vi toglierà trucco. In realtà è uno stile un po' giapponese di make up, da togliersi il make up, perché in Giappone da un po' che esiste questo olio e adesso l'hanno portato anche qua in Europa e ovviamente sapete che i giapponesi hanno un tipo di pelle molto diversa. Proveremo, questi due sono per un ordine, ma la promozione per i sponsor della Oriflame, ci è stata la promozione ordinando due oli Norvege, il terzo in regalo. Quindi il terzo che darà questi oli lo proviamo noi ed era gratuito. Il prezzo non è piccolo di questi oli, attenzione. Ho ordinato per una mia cliente un provino della Infinity che l'abbiamo visto adesso, carina questa cosa, in realtà da due cataloghi che li mettono automaticamente nel vostro ordine, quando alla fine gli potete aggiungere la quantità o se no toglierlo. Costa tipo 20 centesimi, neanche, penso 10 centesimi. Carinissimo, penso che sia molto più bello da che dare solo, c'è anche il codice per ordinarlo, da che dare solo il provino. Andiamo avanti. Un nuovo intimo dello Protecting che ovviamente per me, l'ho ordinato per me, lo proverò, sentiamo l'odore, questo colore rossa. Buona perché contiene il cranberry, mirtilli rossi, questo dovrebbe essere protettivo, lo proverò, vi farò sapere. Un altro viene spec, sempre per il mio cliente, è arrivata un'altra maschera per i piedi, la seconda volta che ordina la cliente questa maschera per i piedi, molto molto efficace. Io l'ho provata e vi dirò che se avete problemi da togliere la pelle, quella un po' dura, secca, dopo un mese di questa maschera vedrete che è perfetta. La mettete, la lasciate per 20 minuti e la togliete. Dopo 2 settimane segretate la vostra pelle, quella vecchia va via. Comodissima. Sono arrivati in ordine 3 creme della Demon Cellular. Per ora 3, ne arrivano altri 7 per un ordine perché hanno avuto una grandissima offerta da questo catalogo. Penso che sia un'offerta più grande della Diamond Cellular Creme che mai avuto, ed è una crema che ho una ragazza che fa Oriflame e mi ha detto: Nico, mi servono 10 pacchi di questa crema. Bellissima confezione, molto bella, molto elegante. Io di questa linea ho l'acqua micellare che mi è piaciuta molto e l'offerta era wow, cioè una crema costava 7 euro al posto di 20. Immaginate, per uno sponsor, per un consulente ancora meno, 5 euro tipo. Allora abbiamo anche la novità Tender Care, 2 Tender Care, uno per un ordine, uno per me perché lo sto finendo. Che bello vedere questa primavera che sta arrivando, che è tutto vivo. Guardate che carina questa confezione, è una edizione limitata, è una confezione molto metallizzata, rossa, e contiene estratto di rosa dell'Ecuador. Sentiamo. Sapore non è forte, che mi piace perché a me il sapore di rosa proprio niente. Questo è molto leggero, non mi dispiace, lo proverò perché il mio è finito in realtà, quello classico, e sarò contentissimo ad approvare. Un'altra crema intima, successo questa crema intima in realtà. Questa per me è l'unica cosa forse da questo ordine per me con olio che mi regalo, sono 2 dentifrici, quelli verdi, che mi sono piaciuti più di tutti ed erano in offerta e ho detto li ordino 2 perché tanto mi finirà e lo userò. Costava tipo su 1,20 euro, una cosa del genere. Un nuovo profumo da provare, ecco la Toujours, la novità.
La profumiera che ha creato questo profumo ha creato già i profumi per l'Oriflame, la magnetista. Ha creato molti profumi per aziende come Azzarro, come tantissime marche famose. Sempre andate a vedere su Facebook, sulla pagina Oriflame Milano, e sicuramente troverete chi l'ha creato, quanti profumi ha creato, la descrizione di questo profumo. Questo è mio, quindi lo posso aprire. Sto cercando il coltellino, ok? E sentiamo com'è, perché in realtà ero un po' in crisi per i profumi ultimi che ce l'ho, perché uno che ce l'ho della Oriflame, della Soft Fever Together, quello blu, quella ultima uscita, è molto orientale e io non riesco a usarlo tanto. Lo uso perché ce l'ho, perché Clark l'ho finito, me l'hanno finito in realtà. Ma questo vediamo com'è. Allora, si presenta molto semplicemente, molto semplice la sua presentazione, con Eclat Together. Sono venduti anche a coppia, da uomo e da donna, Eclat Fever mi sembra, e Eclat Love e Eclat Together. Allora, io consiglio i profumi, ovviamente la descrizione del profumo che io adesso provo, e qua io sento il profumo della cos'è, Infinita, che è molto buono. Adesso sentirò questo, ma il profumo in realtà è una cosa personale, dovete un po' guardare per qualche giorno se vi sta bene, come lo sentite. Infatti Soft Fever Together prima l'ho sentito buono, ma un po' di giorni dopo non sono più abituato, nonostante che lo uso in realtà. Questo è molto fresco, questo è molto più mio profumo. Infatti quando c'era lime dentro e la pelle, ho detto no, questo mi piace di più. Molto più buono questo. Contentissimo. Ed era in offerta a 13 euro. Bene, cosa abbiamo ancora? Abbiamo ancora per un ordine. Questa qua della Giordania. Ah sì, il concealer per un ordine è uguale a quello che ce l'ho io. Questo ve lo potrei aprire perché so anche per chi. Bellissimo, io lo uso, mi piace tantissimo questo concealer. Il mascara della Giordani per una cliente, eccolo qua, non ve la aprirò perché anche questa, dal momento dell'apertura, questa mascara in effetti dura 6 mesi, quindi se voi adesso la aprite dovete sapere che fra 6 mesi la qualità di mascara cambia. Quello è importante. Molti non lo sanno e dicono poi l'ho aperta, poi l'ho provata dopo un po' di mesi e non mi è piaciuta, certo, è scaduta. Mi sono ordinato questo pennello che il mio sta sbattendo, sta andando proprio in esaurimento. E anche questa novità della North For Men, deodorante, la prima volta che ho un deodorante North For Men. Questo è Sub Zero, è la nuova linea della North For Men. Vorrei sentire l'odore, dovrebbe essere freschissimo. Com'è? Freschissimo, sì. Buono, lo proverò, ve lo dirò. Bene, penso che gli ordini sono finiti, sì, sono finiti gli ordini. Vi ringrazio tanto che siete rimasti sul mio canale a vedere fino alla fine. Se la tematica vi è piaciuta, se vi è stata utile e interessante, mettete like, seguitemi, perché ne avremo a parlare di tantissime cose nuove, visto che adesso è più bello sul balcone, anche più si sta meglio, quindi parleremo di tantissime tematiche. Se volete iscrivermi, se non siete ancora iscritti in azienda Oriflame, si iscrive gratuitamente scrivendomi solamente o in pagina a Facebook o sulla mia mail. Intanto parteciperete al concorso della mia pagina che potete vedere nel video di fine prodotti di dicembre. Cosa potete vincere se vi iscrivete e fate il primo ordine di 25 euro. Bene, vi saluto e vi ringrazio. Ciao.